Di Vincenzo Cardarelli, Maternità Misera donna dal turgido seno, tu non sei ricca d'altro che del tuo latte, e quanto n'hai prodigato nei giorni dell'estate ormai defunta al tuo florido bimbo. Con inesausta vena lo nutrivi, lieta di rifiorire nel suo fiorire. Ad ogni lieve frignare il petto usciva libero e nudo, con casto in pudore. Tu che non bella sei, ti sentivi sana e piacente nel gaio mistero. Il bimbo si formava, madre e figliuolo crescevate insieme. Così è passata per te un'estate. Ora il vento d'autunno ti mortifica. Dolente è il tuo aspetto, madre indefessa, genitrice indigente, finora così smemorata. Che passa nel tuo pensiero? È la malinconia dell'opera compiuta, o il nero corteo di miserie e di mali che s'avvicina a far mesto il tuo viso.